Porti tu chi? Ah? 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 Calmica? Calmica? Panagri tahoe le koon? Hmmmm. Hmmmm. Ha! Acciola boheya. Orima gam aloyonnotohoe, hala leola. Oze kez ezut a nark. Hmmmm. Csakapuna. Csakaluma. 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 Prokti hui. Suzi arungilani. Cucileiki. Hoile koon. Polita ceila. Hmmmm. Eh, prodoktoko. Hmmmm. Torte augila ni pu? Hmmmm. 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 Coralova, che si potete riportare? No vedi sbuvi Chup calan? Torte huja? No vedi No vedi Torte huja No vedi No vedi Schi Chui! Ehm... Ehi... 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 Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Ehi... Grazie a tutti. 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 Oh... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.